Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Raffa, non viene il pezzo Raffa! Non state , Raffa, vete qui qui lui! Raffa, no eserapia! Raffa, non è prisa, non è prisa! Abraza la cabeza e aguanta, quando fourra non eserapia! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.